Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene ragazzi, oggi andiamo avanti nel nostro percorso conoscitivo dei numeri. Oggi nello specifico andiamo a vedere come si fa il calcolo nella numerologia. Si parla di addizione teosofica, ovvero la somma di tutti i numeri della data di nascita si riduce a un solo numero. Adesso andiamo a vedere come fare l'addizione con la data di nascita completa, perché diciamo che è la casistica in cui c'è il più alto numero di numeri da sommare. Poi vedrete che in realtà è molto semplice perché quello che andiamo a vedere dopo si basa solo sul giorno di nascita, però siccome le regole sono uguali per tutti, partiamo un attimino dal calcolo, se vogliamo, più complicato in modo da impararlo e poi il resto è più semplice. Allora, io qui ho la mia lavagna e andiamo a fare qualche esempio di qualche data di nascita. Allora, prendiamo una data facile. Prendiamo il 2 gennaio del 2000. Una cosa importante è di sommare le cifre una ad una. Ora, in questo caso è molto semplice la somma dei numeri, 2 più 1, lo 0 non si conta ovviamente, e poi abbiamo 2 più 1, 3 più 2 e 5. Ci sono alcune scuole, alcuni video dove troverete la somma come 2000 più 2 più 1, quindi verrebbe 2003. Ora, in questo caso, anche per 2003, 2 più 3 dà 5, quindi la somma è la stessa, ma ci sono certi casi dove non è così e ve ne ho portato qualcuno. Ora, facciamo una data un po' più complessa, un po' più complicata. Abbiamo il 22, per esempio, 05 del 1993. Allora, abbiamo 2 più 2, 4, più 5, 9, più 1, 10, più 9, 19, più 9, 28, più 3, 31. Quindi abbiamo la somma totale che dà 31. Questo numero 31 a sua volta si riduce ad una cifra sola, quindi 3 più 1 diventerà 4. Per cui sommando la data completa di nascita avremo una vibrazione numero 4. Proviamone un'altra, per esempio 10 gennaio 1982. Qui abbiamo 1 più 0 1 più 0 1 più 1 2 più 3 più 1 scusate 3 più 9 da 12 più 8 20 più 2 22. In questo caso il 22 è un numero maestro e quando facendo la somma completa vengono fuori un 11 o un 22 non si sommano, quindi si lasciano così. La vibrazione della somma completa della data di nascita in questo caso è 22. Però perché si dice di fare tutta la somma completa? Perché molte volte sommando, come vi avevo fatto l'esempio qua in alto, prendendo il 1982 più gli altri due numeri, potrebbero, diciamo così, scappare appunto i numeri maestri. Vi faccio un esempio. 18 03 del 2017. Se noi facciamo la somma di questi tre numeri, viene
2038. La somma di 2003, se noi prendiamo il 2017 più il 3 più 18, viene 2038. 2038, la somma 2 più 3 più 8 ci dà 13 e la somma ci dà 4. Se noi invece sommiamo somma per somma, vedremo che 1 più 8, 9, più 3, 12, più 2, 14, più 1, 15, più 7, 22. Quindi in realtà la vibrazione di questa data di nascita è 22 e non 4. Ok? Quindi questo per farvi capire perché appunto si deve fare la somma numero per numero. Proviamone un'altra. 03 09 del 1981. Se noi facciamo il 1981 più 9 più 3 dà 1993 e così ci darebbe 1 più 9 10 più 9 19 più 3 22. Ma se noi facciamo il calcolo numero per numero, 3 più 9 sono 12, 13, 22 e 8 sono 30 e 1 sono 31, quindi il numero reale della vibrazione è 4. Okay? Quindi è molto importante appunto sommare, addizionare un numero per volta e non prendere diciamo quello più grande e sommare gli altri due piccoli. Ok? Questo numero lo potete già calcolare, c'è un numero che fa riferimento alla somma totale, vedremo poi più in là a che cosa fa riferimento. Comunque se già volete fare la somma della vostra data di nascita, fatelo pure perché così sapete già più o meno qual è la vibrazione, diciamo, del vostro percorso di vita. Bene ragazzi, adesso mi piacerebbe iniziare, diciamo, con la ciccia, se vogliamo, del corso di numerologia. Iniziamo con l'identificazione del primo numero della vostra mappa numerologica e parliamo del numero personale o il numero dell'essenza. Cosa rappresenta questo numero? Questo numero rappresenta l'io, il nostro essere interno, diciamo la propria essenza. Si trova con il giorno di nascita ed equivale alle frequenze con le quali vibriamo e dalle quali veniamo influenzati. È come se fosse il direttore d'orchestra di tutta la mappa numerologica, è come se fosse il sole per l'astrologia, per capirci, no? Il nostro sole, il nostro archetipo del segno zodiacale è il numero dell'essenza nella numerologia. Questo numero è l'archetipo, quindi è il modo in cui, diciamo così, esprimiamo, o meglio, dovremmo esprimere quello che noi siamo, ma a volte è nascosto da altri numeri, da altre vibrazioni. Quando questo numero si esprime nella sua pienezza, è facile che si raggiungano mete e risultati velocemente e non dico facilmente, ma insomma, diciamo che è come se ci fosse una sorta di spintarella. Tenete presente che questa vibrazione cambia durante tutta la vita. A volte vibra in positivo, a volte vibra in negativo. E osservando come si presenta la sua vibrazione ci fa proprio capire dove dobbiamo lavorare, che punti dobbiamo rinforzare proprio per elaborare questo numero, perché è quello che siamo venuti ad essere, è la nostra essenza.
ok? E quando questo numero vibra in negativo ci dobbiamo come sforzare di vibrare in quello che è la sua essenza positiva, la sua vibrazione, frequenza positiva. Allora, come vi ho detto prima, equivale al giorno di nascita, ok? Quindi per le persone nate, non lo so, dall'1 al 9 è facile. Per le persone nate, per esempio, il 12 di qualsiasi mese, si sommano anche qui i numeri, quindi la vibrazione sarà il 3. Per le persone che sono nate l'11, la vibrazione sarà 11. Abbiamo detto che 11 e 22 sono numeri maestri e non si riducono. Per chi è nato il 28, 8 più 2 10, quindi la vibrazione sarà 1. Per chi è nato per esempio il 29, 9 più 2 dà 11 e quindi non si riduce. La stessa cosa per chi è nato il 22, ok? Sarà 22 la vibrazione. Oppure non lo so, se siete nati il 19, la vibrazione anche qui sarà 1, perché 9 più 1 10. Se siete nati il 26, la vibrazione sarà 8, perché 6 più 2 dà 8. Se siete nati il 18, la vibrazione sarà 9, perché 8 e 1 fa 9. Quindi è molto semplice da trovare il numero personale, il numero dell'essenza e ripeto, è un po' come se fosse il sole nella carta astrologica, diciamo la propria parte intrinseca che si deve imparare a buttare fuori e che molte volte si nasconde con la maschera. Bene ragazzi, prossimamente andremo a vedere numero per numero quali sono le vibrazioni sia in positivo che in negativo per quello che riguarda la vostra essenza personale. Quello che andremo a vedere ovviamente lo potete ascoltare anche per il partner, i figli, i genitori, il collega di lavoro, il capo, in modo da capire la natura di quella persona. Poi in realtà non vuol dire che se due persone sono nate, per esempio, tutte e due l'11, abbiano tutte e due la stessa carta d'identità, ok? Perché magari può cambiare il mese e può cambiare l'anno. Quindi diciamo che è una cosa simile che per esempio due persone nate tutte e due il giorno 10 possono effettivamente avere delle caratteristiche in comune, ma poi ci sono anche altri numeri nella mappa numerologica che identificano altre tendenze, ok? Quindi magari c'è una persona che come karma avrà un karma numero 5 di queste due persone nate il 10, mentre l'altra magari avrà un karma 3, per esempio. Quindi già quello è un dato che denota certe differenze di vita tra uno e l'altro, ok? Quindi essere nati lo stesso giorno non determina il fatto che si sia uguali completamente, cioè ci sono tendenze, ci sono dettagli che possono risuonare, però non è detto appunto che siano completamente uguali per entrambe le persone, per entrambe le parti. Bene ragazzi, se ci sono dubbi, se ci sono domande, lasciatemeli scritti qua sotto. Se volete, se pensate insomma che questi video possano essere utili anche a qualche persona che conoscete, condivideteli, mettete like in modo da far crescere sempre di più la comunità. Io per adesso vi ringrazio, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!